Ciao e bentornati su Talk per una nuova puntata domenicale del nostro format Beato tra gli orologi. Sigla. Beato tra gli orologi è il nostro format domenicale in cui ci occupiamo assieme di andare ad analizzare i siti internet delle maison, dalle più economiche alle più prestigiose, per guardare un po' assieme quali sono le novità, di che cosa si parla, quali sono le ultime presentazioni, ma anche per capire come presenta i propri orologi una maison all'interno del sito internet, per capire quanto è vasto il catalogo, quali sono i prezzi di questi orologi, alcune volte sono prezzi stratosferici, come potrebbe essere benissimo il caso della puntata odierna su una delle maison, forse sulla maison più amata, più ambita, più invidiata di tutta l'orologeria contemporanea. E sto parlando, come avrete visto in copertina, di Patek Philippe. Ora, non c'è bisogno che io vi racconti nuovamente la storia di Patek Philippe, trovate un po' la storia di tante maison qui sul canale, ne abbiamo parlato più volte, perché qui parliamo di orologi, ma soprattutto storia di orologeria e storia che grandi uomini hanno compiuto con i loro orologi al polso. Patek Philippe è una delle maison, uno dei mostri sacri dell'orologeria che fino ad oggi non avevo neanche lontanamente pensato di toccare e commentare in Beato tra gli orologi. Me lo avete chiesto però nei commenti, non posso naturalmente esimermi dal farlo e quindi colgo volentieri il suggerimento per capire in punta di piedi e con tutta l'umiltà del caso che cosa fa Patek Philippe sul proprio sito internet, che cosa ci propone e, anche se non potrò mai permettermene uno, quali sono i prezzi di questi capolavori. Andiamo. Allora, Patek Philippe inizia con l'esposizione Watch Art Tokyo 2023 virtuale, che in questo momento non apro per non perdere troppo tempo fuori traccia, ma vi invito a farlo se volete. E poi sotto iniziano le collezioni di Patek Philippe in un sito indubbiamente molto elegante che racconta un po' quella che è Patek Philippe, tra la storia della famiglia, i concessionari, poco altro in realtà, come è giusto che sia quando si tratta di eleganza. Collezione, società, concessionari, non c'è molto altro. Non apro le novità 2023, ma voglio guardare prima insieme a voi quali sono le varie collezioni di Patek Philippe. Grandi complicazioni, 36 modelli, le complicazioni, quindi pensate che un ore del mondo viene messo in complicazioni e non in grandi complicazioni, come è giusto che sia, perché tra le grandi complicazioni, tra cui ripetizione minuti, adesso vedremo quanta roba bella offre Patek. Poi ci sono i Calatrava, il Patek Gondolo, di cui si è già parlato qua su YouTube, il Golden Ellipse, il Nautilus, che forse è anche l'orologio più conosciuto, paradossalmente, della Maison. Poi l'Aquanaut, che è praticamente il Nautilus subacqueo, un po' il diver di Patek Philippe, se mi concedete il termine, ma naturalmente non si tratta di diver, alla fine si tratta di orologi sportivi, ma di grande eleganza, di grande fascino. Va bene, allora vediamo un po', grandi complicazioni, 36 modelli, e qui ci sono le complicazioni orologiche, rappresentano la prova suprema dell'esperienza del designer e dell'abilità dell'orologiaio, indubbiamente. Qui abbiamo calendari perpetui, calendari annuali, ripetizione minuti. Apriamo uno tra i più belli, almeno secondo me, indici arabi Breguet, un quadrante che sembra affollato ma è anche pieno di funzioni, no? Perché questo è un calendario perpetuo. Calibro 240Q, naturalmente qui parliamo di materiali preziosi, manifattura, alta orologeria, qui parliamo davvero dell'orologeria di alta gamma più importante che ci possa essere, no? Tra le più importanti e le più conosciute. Cassa in oro bianco, diametro della cassa 39 mm, spessore 9,71, per farvi capire che qui c'è un calendario perpetuo in un orologino sottile, piccolo ed elegante, insomma cose straordinarie. E non credo che ci sia il prezzo di questo Patek Philippe. Questo è il famoso 240Q con il micro rotore, calibro con micro rotore, di una bellezza, ponti separati come potete vedere, di una bellezza
estetica, tecnica che non ha eguali. Uno di quegli orologi, ma anche una di quelle maison, come dice anche la stessa Patek Philippe, un Patek Philippe non si possiede mai ma si tramanda. È uno di quegli orologi che tanti di noi appassionati vorrebbero avere, anche un semplice Calatrava, un semplice elegantino solo tempo, da avere in collezione, poterselo godere al meglio. Soltanto che, sebbene io non veda il prezzo, orologi di questo tipo hanno dei costi veramente molto alti. Adesso vedremo anche i nuovi Calatrava, per quanto i nuovi Calatrava, eccolo qui, prezzo soli 103.740 euro. Calatrava che purtroppo però secondo me hanno un po' perso quell'eleganza massima che invece avevano fino agli anni 90, fino agli anni 2000, ma ne parliamo tra poco. Allora torniamo indietro, quindi abbiamo visto il calendario perpetuo in oro bianco, un altro degli orologi molto amati, il quadrante salmone di questo magnifico calendario perpetuo con indici arabi applicati, numeri arabi applicati, movimento. Il calibro, il 324 SQ, non è secondo me pregiato come il calendario perpetuo, il 240Q, ma è altrettanto bello, indubbiamente costerà meno, poco meno, 98.370 euro. Questo è un diametro della cassa di 40 mm e uno spessore di 11,3 mm, un orologio che secondo me, per quanto elegante, ha anche un carattere sportivo, un po' da viaggiatore, un po' cosmopolita, che mi attira tanto, indubbiamente. Un orologio che mi piace moltissimo. E questo quadrante salmone secondo me completa poi il design e la bellezza di questo orologio. Anche questo magnifico. Qui lo ripeto di nuovo, stiamo facendo un viaggio onirico nella bella e altissima orologeria, quindi prendete questa puntata come una puntata bonus, una puntata extra, per goderci un po' di vera orologeria. Il platino, in questo caso, anche lui magnifico, un altro calendario perpetuo, calibro, ve lo faccio vedere, il 29535 PSQ, che non è PSQ di Pasquale, ma è il calibro manuale di Patek Philippe, una bellezza senza pari, 41 mm, spessore 12,4 mm. In questo caso è un orologio di grande eleganza, ma secondo me è meno, possiamo dire, elegante forse del primo calendario perpetuo che abbiamo visto. È un caricamanuale, abbiamo detto. Questo è un cronografo, naturalmente calendario perpetuo, come potete vedere anche nelle finestrelle, no? Mese, settimana, giorno della settimana, giorno del mese, eccetera eccetera. Quindi cronografo, calendario perpetuo, cinturino in alligatore, un movimento manuale di grandissimo pregio che un po' rimanda ai fasti dei grandi movimenti manuali degli anni 50 e degli anni 60, tutta storia che Patek naturalmente ha nel suo bagaglio di heritage. Quadrante verde magnifico, un dégradé bello come pochi, uno di quegli orologi naturalmente che come tanti altri Patek, quasi tutti Patek, semplicemente non si possono avere. Ecco, pur avendo i 220.590 euro richiesti per una bellezza di questo tipo, questi sono orologi che i comuni mortali non possono acquistare. Non basta avere 220.000 euro per entrare da Patek e comprare questo orologio. Questi orologi qui, soprattutto i Patek, li acquista chi ha una storia con Patek, chi ha comprato tanti altri modelli, chi magari compra da generazioni orologi o accessori presso la stessa gioielleria, lo stesso concessionario. Sono orologi che sebbene è una cosa che si contesti normalmente a Rolex soprattutto, hanno delle quotazioni completamente diverse da quello che invece è il listino per chi appunto può permetterseli, perché appunto sono orologi assolutamente introvabili. C'è il mancino, ce ne sono altri, tantissimi altri,
tra cui per esempio questo mancino che è stato presentato l'anno scorso, se non ricordo male. Questo è un rattrappante monopulsante calendario perpetuo, pezzo incredibile, anche se non è un orologio onestamente che mi fa battere il cuore. Prezzo su richiesta, quindi non è dato sapere quale sia il prezzo di questo orologio, però ecco, il design a mio avviso è meno Patek, è meno elegante di tante altre creazioni invece dalla Maison. Non per questo è meno bello, meno appetibile, meno ambito, però ecco, in tutta onestà, potendo scegliere, potendo permettermi di scegliere, non sarebbe il Patek che sceglierei, soprattutto tra le grandi complicazioni. Poi naturalmente ci sono le ripetizioni minuti, ore del mondo ripetizioni minuti, per esempio questo in oro bianco, ripetizioni minuti, ora universale o cosiddetta ore del mondo, 5531G è la referenza. Vediamo se c'è il prezzo, non credo, prezzo su richiesta. Calibro automatico con micro rotore, un po' spesso per essere un'ora del mondo elegante, ma ripeto, questo è un ripetizione minuti, cioè uno di quegli orologi che suona a richiesta con la slitta laterale qui a ore 9 per indicare ore, quarti e minuti quando per esempio l'orologio non si può leggere, o almeno questa complicazione della ripetizione minuti nasceva proprio quando gli orologi non erano luminescenti, quando si viveva con le candele e molto spesso, soprattutto di sera, era impossibile pensare di leggere l'ora. Beh, gli orologi da tasca avevano già questa complicazione delle ripetizioni minuti per poter sentire che ore fossero, nonostante insomma ci fosse poca luce o si fosse completamente all'oscuro. Carica automatica, l'abbiamo già detto, con micro rotore, e questo non credo che sia un tourbillon. No, è un massa oscillante mini rotore eccentrico, bilanciere Giromax, spirale del bilanciere Spiromax di Patek. Qui in pratica questo è il simbolo, insomma il logo di Patek, la famosa croce di Patek, e lo indica come segno distintivo sigillo Patek Philippe, che ha peraltro sostituito, almeno per alcune referenze, ma la questione è abbastanza contorta, non sto qui a spiegarvela nei dettagli, Patek Philippe ha sostituito il punzone di Ginevra con un proprio sigillo interno, in questo caso il sigillo di Patek Philippe. Altre grandi complicazioni: questo qui è un super sportivo che per esempio non ritengo all'altezza di tanti altri orologi di Patek Philippe, eppure Patek Philippe, a detta anche del presidente di Stern, è conosciuta troppo per il suo Nautilus, l'orologio disegnato da Gerald Genta negli anni 70, tanto riconosciuta solo per il Nautilus, quando invece Patek Philippe è sempre stata riconosciuta per i grandi calibri, le grandi complicazioni, i materiali preziosi, fino a quando questo benedetto Nautilus è stato presentato. Beh, da quel momento in pratica il Nautilus ha praticamente cannibalizzato quasi tutto il resto che ancora oggi si vende, soprattutto perché il Nautilus, se queste grandi complicazioni è impensabile acquistarne, il Nautilus ve lo potete dimenticare, lo prendiamo subito. Però ecco, tanto conosciuto che ad un certo punto il Nautilus, almeno il 5711 per come lo conosciamo, la referenza 5711, è stata messa fuori produzione per poi tornare in oro bianco, poi credo nuovamente fuori produzione, poi è arrivato il modello verde e poi il modello Tiffany per l'anniversario con l'azienda. In ogni caso l'acciaio credo che sia effettivamente fuori produzione in maniera definitiva. Qui non lo vedo soltanto questi qua sono degli acciaio, ma non è il Nautilus che tutti conosciamo, questo è il 7118 1A, il Nautilus per donna, è tutta un'altra storia. L'unico Nautilus che diciamo richiama quello che è stato il 5711 è questo 5811, ma appunto in oro bianco, orologio che ha fatto davvero la storia della Patek Philippe che tutti conosciamo, la Patek Philippe moderna, quella degli orologi sporty chic, appunto con il Nautilus in acciaio soprattutto. Solo tempo in questo caso, ma anche 5712 che rimane invece al listino in acciaio. Fasi lunari, orologio stratosferico. Considerate che questo orologio qui fino a circa
7-8 anni fa costava meno del Nautilus Solo Tempo, perché nonostante fosse molto più pregiato e complicato, era semplicemente meno richiesto dai collezionisti. Per questo motivo costava un po' meno del Nautilus Solo Tempo e stiamo parlando di cifre tra i 20 e i 25 mila euro. Erano altri tempi, questi orologi hanno superato i 200.000 euro un paio di anni fa. Oggi questo orologio, vediamo se c'è il listino, dovrebbe esserci il listino di 51.270 euro, nel mercato dell'usato credo che viaggi attorno ai 120-130.000 euro, quindi più del doppio del listino. Però ripeto, questo è un orologio che non si può avere, semplicemente, e bisogna far finta che questo orologio qui Patek Philippe non lo produca, semplicemente perché ne possono acquistare pochi pezzi, pochi fortunati al mondo e non semplici appassionati. Qui praticamente non basta neppure la storia di generazioni presso un concessionario, insomma, per farvi capire quanto è difficile pensare di acquistare al listino un orologio del genere. Famoso calibro a ponti separati con microrotore, lo abbiamo già visto in altre configurazioni, per esempio nelle grandi complicazioni. L'orologio forse oggi più amato, più ambito, più idolatrato di tutto il catalogo Patek Philippe, motivo per cui il presidente di Patek Stern decise appunto e ha deciso appunto di mettere fuori produzione il Solo Tempo. Probabilmente il prossimo fuori produzione sarà proprio questo Nautilus in acciaio Fasiluna, che poi è declinato, come potete vedere, anche in delle varianti incredibili come questo in oro rosa con quadrante marrone, una variante veramente 83.470 euro, non tanto in più rispetto all'acciaio per quello che poi è il valore intrinseco di questo orologio, certo quasi il doppio, non poco sicuramente, però ecco, un orologio che secondo me può essere considerato benissimo l'exit watch per eccellenza, quell'orologio che una volta è riuscito ad acquistare, si può mettere da parte la passione per gli orologi e dedicarsi a tutt'altro. Insomma, questo è il Nautilus di Patek Philippe, è quello che è successo al Nautilus. Poi ci sono tante altre versioni, versione cronografo, versione GMT, calendario perpetuo. C'è questo calendario perpetuo in oro bianco che è una cosa stratosferica, vediamo se c'è il prezzo, 152.630 euro, che non è nulla rispetto a quanto costa veramente poi se ne voleste uno da reseller, ma insomma questo è il Nautilus. Un altro grande orologio di Patek indubbiamente è l'Ore del Mondo. In questo caso abbiamo il catalogo delle complicazioni, ce ne sono tante che mi piacciono e che piacciono a tanti appassionati, sebbene qui, se dovessi trovare proprio il pelo nell'uovo, ci sono alcuni Patek Philippe che hanno i subcontatori un po' troppo accentrati, quasi come se il movimento all'interno fosse troppo piccolo per quello che è la cassa in questo caso da 38 mm, quindi una cassa piccola, una cassa elegante, movimento come potete vedere a tutta cassa, quindi non un piccolo movimento, eppure i subcontatori, ma non è l'unica declinazione di Patek in questo caso, molto accentrati nel quadrante, un disegno comunque tipicamente Patek, quindi nulla di strano, nulla di preoccupante o di allarmante. Poi naturalmente può piacere o meno, ma insomma questi sono alcuni dei design di Patek. Poi c'è l'Aviator, orologio che mi ha sempre affascinato per quanto io credo che richiami un po' Zenith. Il Big Crown di Zenith, credo si chiami Big Crown, probabilmente lo conoscete, o comunque guardando questo orologio state pian piano ricordando a che cosa mi riferisco. È un orologio che mi affascina, mi piace molto, è uno sportivone 42 mm, spessore poco, 10,78 mm, prezzo 57.830 euro, questo credo che sia acciaio comunque, non oro. Il Travel Time, un orologio molto bello GMT, però ecco, secondo me poco Patek. Tra l'altro è stato presentato pochi anni fa ed effettivamente ha fatto un po' storcere il naso a tanti appassionati di Patek, però ecco, secondo me comunque un'ottima declinazione sportiva di questo orologio. E poi abbiamo l'Ore del Mondo, tra i tanti Ore del Mondo con quadrante Guilloché, con i vari quadranti, il quadrante laccato, alto artigianato, questo è uno di quegli orologi che come il Nautilus non avrete
mai, pur avendo a disposizione quanto? 92.410 euro, IVA inclusa, non vi preoccupate. Diametro 38,5 mm, spessore 10,23 mm, calibro microrotore stile Patek, cassa magnifica con le sue tipiche anse un po' a ragno, quadrante laccato dipinto a mano, insomma qualcosa di straordinario. Appunto Patek lo chiama alto artigianato, non potrebbe essere diversamente. I vari brevetti naturalmente di Patek, il sigillo di Patek Philippe che credo sostituisca del tutto il punzone di Ginevra e che ha reso Patek celebre tra le grandi complicazioni. Questo è uno di quegli orologi che ho provato anche, non in questa versione però, ma con quadrante Guilloché, uno di quegli orologi che fa sognare qualsiasi appassionato, anche lui uno di quegli exit watch che tanti di noi sognano e che non potendo però permetterci mai, ce li gustiamo insomma anche sul catalogo in una delle nostre puntate di Beato tra gli orologi. Calatrava, terminiamo con il Calatrava perché il Calatrava oggi è uno di quei Patek che qualche appassionato può avere la fortuna di mettere in collezione, magari qualche vintage, qualche neo vintage degli anni 90 o degli anni 2000, che tra l'altro io reputo molto più eleganti e molto più Patek Philippe del Calatrava attualmente in collezione a catalogo. Perché? Perché i Calatrava moderni purtroppo per me hanno perso quell'eleganza distintiva a favore purtroppo di un diametro che poco ha a che fare con un vero orologio elegante e sottile. In questo caso parliamo di un diametro da 39 mm, quando un orologio di questi a 35 mm secondo me è già troppo, anche perché è tutto quadrante, quindi è molto largo sul polso, e poi perde un po' anche le sue caratteristiche originali. I secondi al centro potrebbe non averli, il datario a ore 3 potremmo farne a meno per un elegante solo tempo, spessore 9,24 mm, insomma Patek Philippe con i Calatrava fino a pochi anni fa secondo me faceva di meglio, e quindi un Calatrava, un Patek Philippe attorno ai 10, 12, 15.000 euro ancora oggi è assolutamente possibile metterlo in collezione, a fronte di un listino oggi per un orologio con un diametro secondo me sproporzionato, come vi dicevo, un listino da 40.540 euro, praticamente 4 volte quello che si può spendere per un bellissimo Calatrava neo vintage. Questo qui con la sua lunetta Guilloché la possiamo chiamare, adesso vediamo come la chiama Patek, anche lui purtroppo diametro da 39 mm, uno spessore da 8 mm, beh questo qui sinceramente mi farei andare bene con questo calibro incredibile manuale, vedete lo spessore, grazie al fatto che sia manuale è uno spessore ridicolo, con questa lunetta che lo rende secondo me più proporzionato, più armonioso, qui mi accontento volentieri dei 39 mm, 32.200 euro, costa anche meno, se me lo volete regalare mi scrivete in privato, io vi dico dove spedirlo, non vi preoccupate. Questo qui è un orologio incredibile, in oro bianco con quadrante nero, il fatto è che l'oro rosa con il cinturino in alligatore marrone è veramente una combinazione che fa sognare, però ecco l'oro bianco con quadrante nero a me è sempre piaciuto tantissimo, anche perché è uno di quegli orologi, una di quelle combinazioni veramente poco viste, molto esclusive, prezzo 32.200 euro, un orologio naturalmente da sogno. Questo potrebbe essere l'elegante per sempre, non per una vita ma per 4 generazioni, veramente incredibile. Vediamo un po' se Patek ci delizia con la sua lunetta Guilloché. Sì, quindi possiamo insomma definirla in questo modo, un orologio sensazionale. Tra i vari Patek oltre a questo Calatrava ce ne sono pochi che mi piacciono così tanto. Ci sono altre variazioni, c'è il gondolo molto particolare, l'orologio di forma di Patek Philippe, così come l'ellipse. Anche in questo caso oggi si può portare a casa un ellipse in oro con pochi soldi relativamente, credo che girino attorno ai 9-10.000 euro, forse anche qualcosa in meno. Parlo di neo vintage naturalmente, a fronte di un listino attuale di
59.620 euro, qua parliamo di platino però se non ricordo male, vediamo un attimo, placca del quadrante in oro 18 carati, cassa in platino, sì, spessore 5,9 mm, l'ultra piatto di Patek. Beh, dicevo, questo è un orologio che si può mettere abbastanza facilmente in collezione. Credo che sia meno ambito del Calatrava, perché Calatrava solo il suo nome evoca Patek Philippe, però ecco, l'Ellipse indubbiamente è un altro bellissimo elegante della Maison. Poi ci sono gli Aquanaut, che sono gli sportivi di Patek, sportivi che sono da sempre stati bistrattati. Pensate che un Aquanaut si pagava più o meno la metà, ma anche oggi in realtà, di un Nautilus in acciaio. Hanno avuto una fortissima crescita grazie al mercato e a come si è comportato il mercato negli ultimi anni. Il loro prezzo è sceso, Patek Philippe li ha poi reinterpretati e declinati con varie complicazioni, vari materiali, vari colori, l'oro rosa, il verde, il blu. A me è un orologio che è sempre piaciuto, però io amo gli orologi con i cinturini in gomma, gli orologi sportivi, soprattutto poi quando sono esclusivi, come può essere per esempio un Aquanaut. Qui sono gusti, io credo che ancora oggi a tantissimi l'Aquanaut non piaccia, è un po' la versione povera del Nautilus se vogliamo, è stata un po' intesa sempre in questo modo, però c'è da dire che è un orologio indubbiamente esclusivo e che allo stesso modo del Nautilus, praticamente oggi come il Nautilus ci si può dimenticare di acquistare. Insomma, questa era la puntata su Patek Philippe, una puntata, qui ci sono altre declinazioni femminili, una puntata abbastanza difficile perché commentare, cercare di spiegare il mostro sacro dell'orologeria e dell'alta orologeria è difficile, indubbiamente è difficile. Spero di esserci riuscito con una certa delicatezza, se me lo consentite. Come sapete, alla fine di ogni beato tra gli orologi scelgo quello che è l'orologio che mi piacerebbe portare a casa. Devo essere banale necessariamente, ma altrettanto realista. Potendo sceglierei il Nautilus Fasiluna 5712 in acciaio, perché sì, me ne piacciono tantissimi altri di Patek e potendo li metterei tutti in collezione, però insomma, inutile nascondersi dietro un dito. Il 5712 è quello che più volentieri metterei in collezione. Questa era la puntata su Patek Philippe, sperando insomma di aver soddisfatto la vostra curiosità. Fatemelo sapere come sempre nei commenti. Vi ringrazio per essere arrivati fin qui e avermi fatto compagnia in questa domenica sera nella nostra stanza degli orologi, e vi do appuntamento quindi a una prossima puntata qui su TOC. Ciao!